Il bello e il cattivo tempo, torniamo al Teatro Sette, puntualissimi ci hanno dato appuntamento per l'intervista non ci hanno proprio tranquillamente, il cast e la regia e il 50% autorale dire stiamo amici lo dici a tua sorella e siccome Sergio Zecca, autore e regista dello spettacolo è molto più bravo di me, molto più competente di me, vi lascio il microfono per... Allegria, allegria, tutto nostro, vai Bene, siamo amici lo dici a tua sorella, commedia scritta 25 anni fa da me e dal mitico Massimiliano Bruno ripresa in tante lezioni, ripresa in questa situazione con Tico Rossivairo, Giancarlo Porcari, Alessandro Frittella, Antonio Sergapete che sono i seguenti personaggi Max Topazio Mandolesi Carlo Rubino Graziani Ecco qua Praticamente io e Max siamo gli autori, invece qui abbiamo il nostro editore e poi... L'ha detto stampa L'ha detto stampa L'ho detto L'ho detto L'ho detto L'ho detto stampa E quella è Deborah Quella è Deborah che sarebbe la fidanzata di Max E quello sopra è lo sterma della caserma La storia di due autori di romanzi gialli che nello stesso momento vengono lasciati dalle rispettive donne e si parla in modo leggero, suave, ma molto ironico, come in una sitcom dei nostri tempi abbiamo già visto in queste serate che non è cambiato, quell'amore sopravvive è sempre quello, per cui si ride e si riflette sempre nella stessa maniera, come in una sitcom dei nostri tempi insomma, quindi che dire altro Che dire? Che dire? Tu devi pagare l'aperitivo Io pago l'aperitivo già Sì È arrivato con mezz'ora di ritardo perché insomma gli attori sono... Siamo in scena praticamente, quindi rendetevi un attimo conto Siamo in scena fino al... Il lancio Il lancio Siamo in scena fino al 4 di novembre E con grande felicità, avendo già tante serate, tutte esaurite Che ci piace dirlo all'italiano Se dice solo sold out Ma sei italiano? Ma parla italiano Tutte esaurite Però ancora... Noi siamo un po' esauriti poi, no? Abbastanza Però ancora qualche posto sparso c'è Insomma, non potete perdere Insomma, restiamo amici Lo dice la tua sorella E grazie al bello e al cattivo tempo Grazie, grazie a te 4-7, via Benevento 23 e ora aperitivo Aperitivo per tutti Aperitivo offerto da Frittello Frittello Ma con Dio i soldi No, non ti preoccupare Franca ci conosce Lasciamo a greve, non ti preoccupare Se non si apre, non ti preoccupare Dai, grazie Grazie a tutti Grazie a tutti